Ora adesso passeremo alla cerimonia di premiazione, di consegna del premio Friuli Venezia Giulia Fotografia, a cui seguirà la presentazione da parte di Maurizio Bai, noto giornalista del Gazzettino, della mostra di Carlo Spaliviero che lui ha curato. Io chiamerei Locci qui, il presidente della Fiat regionale, il delegato della Fiat regionale, ci siamo? Il delegato della Fiat regionale perché la Fiat è stata coinvolta non solo nell'attività del CRAF, quindi Locci è membro del comitato scientifico, ma anche su tutta una serie di attività che riguarderanno in particolare la valorizzazione dei fondi fotografici e degli archivi dei fotografi, diciamo dei fotoamatori per capirsi, no? Che la FIAF associa in tutta la regione e che nel corso degli anni comunque hanno costruito un solido, un grosso patrimonio fotografico sul Friuli Venezia Giulia. Riguarda i centri storici delle città, riguarda il paesaggio, riguarda il ritratto e così via. È un patrimonio che noi vorremmo possa venire valorizzato, no? E per questo motivo appunto la convenzione che il CRAF ha stipulato con loro, allo stesso modo della convenzione che il CRAF ha stipulato con la regione Friuli Venezia Giulia, che ci affida il ruolo di essere referente, ed è la prima regione in Italia ad aver fatto un accordo del genere, ci affida il ruolo di essere referente sulla disciplina della fotografia. Adesso passo la parola a Locci che leggerà le motivazioni del premio Friuli Venezia Giulia Fotografia a Carlo Spaliviero. Inviterei la signora della Banca Friuladria e il sindaco di Tarvisio, di Cavasso. Ormai siamo l'età. Magari preferibile. Era più fresco e Carlo Spaliviero se viene qui. Vieni. Ricordo. Volevo ringraziare Walter, perché te senti adesso? Volevo ringraziare Walter per l'opportunità che ci ha dato di iniziare la collaborazione nostra della FIAF, Federazione Italiana delle Associazioni Fotografiche, che in Friuli rappresenta 24 circoli e circa 500 soci, quindi un bel numero di potenziali utenti delle iniziative prestigiose che il CRAF propone ogni anno. E diciamo che tra CRAF e FIAF corre buon sangue da quasi una decina d'anni, forse un po' meno, ma un rappresentante della FIAF è nel comitato scientifico dai tempi di Merlac, ricordi, no? 6-7 anni fa, quindi quest'anno c'è stato qualcosa, finalmente è stato messo nero su bianco, un accordo di collaborazione che sicuramente penso porterà i suoi frutti. Oggi è la prima uscita ufficiale, noi diciamo scritta anche sui volantini pubblicitari eccetera, di questa collaborazione fra CRAF e FIAF. Merito vostro di questa interessantissima tavola rotonda. È riscappato quando l'avvocato Stefanutti stava dicendo una cosa interessante, ha detto dove è andato Walter, no? Perché c'era un accordo, visto che le domande sono state, anche io non ho chiesto niente, se avrei voluto chiedere delle cose, aveva proposto, mi pare a te, e quindi qui te la rilancio per il futuro, che ci sarebbe una giornata intera da fare su un argomento del genere, quindi proseguire su un argomento di questo tipo, che sicuramente ha suscitato l'interesse. Io Carlo Spaliviero lo conoscevo solo di fama, non l'ho mai visto di persona, quindi ti do la mano subito ai complimenti. E ti ringrazio dell'onore che mi hai dato di leggere le motivazioni. Devo togliermi gli occhiali perché questi servono solo a vedere da lontano, se no mi faccio finta, no, non combino, ti ringrazio.
Allora, premio Friuli Venezia Giulia fotografia, 30ª edizione, quindi diciamo anche un anniversario, un compleanno direi importante. A Carlo Spaliviero. Nel 1988, quindi quasi 30 anni fa, no? Alla seconda edizione del Friuli Venezia Giulia fotografia, Carlo Spaliviero ha frequentato Spilimbergo il primo workshop con Berengo Gardin, imbarcandosi successivamente per Leros, isola manicomiale dell'Ellade, dove ha scavato nei volti, nella deriva mentale. Dopo l'Eros, tanti altri viaggi, la Praga del 1989, l'anno del muro caduto, l'Eritrea, il Costa Rica, lo Yemen, il Libano, quindi Cuba, Armenia, Kurdistan, Mongolia, Cina. E poi la svolta digitale, che lo ha portato dritto in una dimensione tecnicamente più agevole, ma non per questo meno difficile sul piano del linguaggio, arrivando ai chiaroscuri cromatismi dell'India, lo sconcertante Bahrain dell'Ashura, una sanguinosa ritualità religiosa, fino al Vietnam e il Bangladesh dell'attualità. Un lungo ponte sospeso fra un arcaico mondo di ieri e una scommessa di domani, che passa per le larghe maglie di un futurismo della globalità. Il premio Friuli Venezia Giulia, 30ª edizione, per un autore della regione, viene assegnato a Carlo Spaliviero per i suoi 90 viaggi e per gli altrettanti qualificati reportage realizzati, con l'auspicio che ne realizzi presti 100 in questa febbre selvaggia che gli impedisce la posa. Complimenti. Bene, intanto grazie a Carlo, ovviamente a tutti. E adesso, come fatto organizzativo, dovremo andare a inaugurare ufficialmente la mostra al piano di sopra. Però chiederei al curatore della mostra, il noto giornalista Maurizio Bair, di illustrarcela in sintesi come vuoi, insomma, illustrarcela brevemente, e così siamo anche preparati a vedere. Io magari l'ho già visto, ecco. Si sente? Sì. Beh, innanzitutto Montale diceva che la poesia, per essere poesia autentica, deve essere immagine, quindi nessuna poesia può essere più poetica di un'immagine fotografica. Però è anche vero che certe cose non si lasciano dire se non per l'appunto attraverso le immagini. Io quando ho scoperto, se vogliamo in maniera non casuale ma abbastanza incidentale, i lavori che Carlo aveva fatto, io sapevo che lui era appassionato, che lui aveva lavorato anche per i giornali da ragazzo, sapevo che aveva questo fuoco sacro, ma l'entità del fuoco, il forcheggiamento di queste fiamme che lo divoravano da dentro, l'ho vista solo quando lui ha fatto un sito internet. Peraltro vi invito di citare su Google Carlo Spaliviero, vi rendete conto rapidamente, e uno rimane veramente senza parole, perché la sete di conoscenza, e attraverso la sete di conoscenza l'anelito alla libertà, è talmente prorompente da ciascuna di queste immagini che ti lascia veramente colpito, tutt'altro che indifferente. Voi sapete, e questo non riguarda solo un premio di fotografia o un autore importante come Spaliviero si è rivelato, voi sapete che soltanto attraverso la conoscenza si persegue la libertà e si persegue la verità. E la verità poi è anche molteplice, ma più tu conosci e più scopri le sfaccettature della verità. In questo momento in Italia e nel mondo abbiamo molto bisogno di conoscenza, perché molte cose, come diceva Bauman, siamo in una società liquida, molte cose è difficile percepirle. Il mondo dei social ha portato a un passo avanti culturale importante, decisivo sotto molti aspetti, ma ha anche portato a una frammentazione della conoscenza, e pertanto la conoscenza va qualche volta fatta riposare, come l'acqua che scorre in un torrente, ma ci sono le pozze dove almeno per un po' può riposare, anche dice può avere un luogo della durata, la Dauer. Ecco, allora queste foto sono un luogo, un insieme numeroso di luoghi importanti della durata della conoscenza e quindi della perseveranza della libertà. Questo fuoco sacro non si deve estinguere, è un fuoco di Vesta,
dopo sceglierà lui quali siano le sue vestali ideali, questo è un affare che compete all'autore, però bisogna incoraggiarlo a continuare e incoraggiare tutti coloro i quali, come lui, sul nostro territorio hanno il talento, hanno la passione, hanno la libertà. Grazie.